Ciao a tutti e benvenuti in un nuovo video. Oggi vi andrò a parlare di una nuova serratura smart. Di preciso vi parlo di Nuki. È una serratura smart, mi dà la possibilità di dare ogni codice in base a ogni locatario che l'affitta per brevi periodi. Funziona sia con Alexa, sia su Home Assistant e sia direttamente con casa di Apple. Vediamo cosa c'è all'interno. Io ho comprato la soluzione combo, quella dove c'è il dispositivo di trasmissione che si collega direttamente al wifi e tramite Bluetooth si interfaccia con il dispositivo. Ecco a voi la serratura. Qui c'è la guida su come partire. Tutti i manuali per l'installazione. E qui ci sono tutte le brucole, le viti per il montaggio che vedremo dopo. Bene, andiamo sull'installazione. Cambio posizione e andiamo direttamente sulla porta per installarla. Ok, andiamo all'installazione. Quindi basta stringere poi le tre viti, giusto Marino? Sì. Per fissarlo al cilindro. È bloccato. È fisso, sì. Ok. Tirare. Adesso si va quindi ad incastrare sopra il Nuki. Prima metto la chiave. Sì. Provo se funziona perfettamente. Ok. Adesso andiamo dall'app per impostarlo. Qui accettiamo le condizioni. Configura il dispositivo. Qui ci fa vedere tutti i dispositivi Nuki. Scegliamo Smart Lock. Configura Smart Lock. Qui ci dice se abbiamo tutto collegato, è già installato, sì. Accettiamo la privacy, scegliamo un nome. Adesso dobbiamo pigiare l'anello per accoppiare il dispositivo. Ecco, l'ha trovato, ora sta cercando l'aggiornamento. Ok. Ha scaricato l'aggiornamento, adesso lo sta installando. Ok, scegliamo un nome alla nostra Smart Lock, casa, ufficio, eccetera. Abilitiamo l'accesso alla posizione. Qui ci identifica la nostra posizione, imposta posizione, scegliamo se è una maniglia o pomello, il mio è maniglia. Qui dobbiamo scegliere un codice di sicurezza. Adesso avvia la calibrazione. Diciamo in questo qui il Nuki va a muovere più volte, a chiudere e ad aprire per calibrare la forza del motore. Attiviamo le notifiche, consentiamo,
Selezioniamo se in casa o in un ufficio o un centro commerciale, eccetera. Qui ci dice le altre fasi da fare nella sua lista. Andiamo avanti, qui c'è il bridge. Accoppiamo il bridge sempre spingendo il pulsante sopra. Qui scegliamo la nostra rete wifi, inseriamo la password. Ok, qui ci dice che il bridge è stato collegato, facciamo finito. Ok, ci dice se vogliamo aggiungere altri servizi. Andiamo avanti. Sì. Ok, adesso ci dice che è sbloccato. Chiudiamo la porta e proviamo a bloccare. Qui vedremo che il motore andrà a girare la chiave. È bloccato. Adesso lo sblocchiamo facendo uno swipe. Spero che questo video vi sia piaciuto, fatemelo sapere con un like e alla prossima. Ciao dal vostro Red!